in questo nuovo video. Io sono Laura e oggi, come da titolo, vi voglio mostrare quale sarà il mio centro tavola. Ho voluto utilizzare del materiale che avevo già a casa e anche rendere il progetto abbastanza versatile, quindi non ci resta che iniziare. Per utilizzare questo centro tavola vi occorreranno 3 tazzine da caffè, 4 piatti come vedete dal più grande al più piccolo, e se ce l'avete anche un sottopiatto, altrimenti non è indispensabile. Inizio ponendo il piatto più grande come base e lo posiziono a sua volta sopra il sottopiatto. Prendo ora una tazzina e la posiziono al centro. Mi raccomando, cercate proprio di essere precisi. A questo punto vado a prendere un altro piatto. Non è necessario che siano piatti fondi o piatti piani, quello che avete in casa va benissimo, l'importante è che abbiano delle grandezze diverse, e posiziono anche lui sopra. Prendo un'altra tazzina, ovviamente sistemate bene il piatto, anche lui al centro, e anche qui posiziono un piatto leggermente più piccolo. Non preoccupatevi se lo vedete non dritto, dopo farò un giro intorno per verificare che da tutti i lati sia perfettamente centrato. A questo punto ancora una volta posiziono una tazzina, un piccolo piattino. Volendo potete lasciarlo così, ma a mio avviso può essere un po' pericoloso se magari al tavolo ci sono dei bambini piccoli. Quindi vi consiglio di prendere un po' di colla a caldo e di incollare soltanto le parti del retro delle vostre tazzine con il retro ovviamente dei vostri piatti. Non preoccupatevi perché non si rovineranno, e in più queste sono parti che non vengono a contatto con gli alimenti. Quindi una volta incollata faccio la stessa cosa anche per gli altri. A questo punto rimonto il tutto e procedo ora con la decorazione. Vado ad utilizzare del filo verde, lo faccio passare sotto e lo andrò a legare sopra. Come vedete, questo passaggio mi consente anche un po' di tenere più fermi i piatti. Colla a caldo e taglio. Ripeto ancora questa operazione dall'altra parte ed ecco qui quello che otterrete. Come vedete io ho passato il filo 4 volte e ho ottenuto una sorta di stella qui nella parte alta. A questo punto continuo a decorarlo. Diciamo che l'idea che io voglio ottenere è appunto una sorta di albero. Per fare la punta del mio albero potete utilizzare benissimo anche una stella, una composizione floreale. Io andrò ad utilizzare questo bicchiere. Trovate il tutorial per realizzarlo sulla mia pagina Instagram, ma comunque online ce ne sono veramente tanti. Per incollarlo vado a mettere della colla a caldo soltanto sui nastri, dopodiché andrò a premere ed eccolo qui. Ci starebbe bene anche una candela di quelle grandi. Ora continuo a decorare anche la parte bassa. Si può eventualmente utilizzare come alzatina ovviamente, quindi magari qui all'interno inserire della frutta secca oppure della frutta. Io invece lo decorerò con delle palline natalizie. Ed ecco qui il mio centro tavola terminato. Ovviamente potete farlo anche un po' più basso. Io ho inserito un po' di fette di arancia, di mele e anche delle noci e poi varie decorazioni. Ed ecco come si presenta invece con delle lucine LED. Ed eccomi qui con il mio centro tavola terminato. Fatemi sapere con un commento qui sotto che cosa ne pensate. Se lo realizzate anche voi, ricordatevi di utilizzare l'hashtag DaiDPWitch così che io possa vedere anche i vostri lavori. Mettete un pollice in su e condividete questo video se ovviamente vi è piaciuto, e in più, come avete visto, è anche un progetto abbastanza versatile. Vi ringrazio per aver visto il video e ci vediamo al prossimo. Ciao, buone feste!